Teenage dreams in a teenage circus Running around like a cloud on purpose Who is a damn about the family you come from? Lookin' it up when you're young and you want some Dall'ormali non esistevano quando l'oposessualità era norma. Dall'etimolensia piena, omofobia vuol dire è proprio quello di se stesso Dovuto esualità e l'amore per il nuovo sbacchio e non c'è il secondo momento Non credo che l'oposobia sia la parola giusta o se è un corpo con un sesto a mentale Se è solo scusa Non credo che l'amore non è il tuo sesto Non è un altro sesto Non è un altro sesto Cerca di essere sempre lo stesso Così un gioco vuol dire che sei stato un gioco. Amo tutti a scuola, si dica che ho preparato un amico del capo e sarai conciuti. Così un gioco vuol dire. Così un gioco.